Comunque raga prima che parte il video vi dico già la struttura del video Ci sarà il video intero, poi alla fine del video ci saranno le foto E poi mi sono accorto che durante il video metto anche il video saluto che Valerio ha fatto al mio cugino E quindi Noi ci vediamo come sempre con un nuovo video Bye Ciao a tutti ragazzi sono Carado e benvenuti in questo nuovo video Oggi raga vlog Perché si va alla youtuber league Non la gioco Però ci si va lo stesso Però malazio Ovviamente a fine del video non vi dirò il risultato Perché se no ve lo spoilerò Raga Fatto con i mezzi Mi manca l'ultimo pizzetto a piedi E sono arrivato al campo praticamente Ci vediamo Ok raga io sono arrivato Aspettiamo Gli altri youtuber Allora Mancano tre iscritti giusto? Sì Ecco Tre il numero perfetto ma non è questo il caso Perché tre iscritti sono pochi ma Vanno centrati Cioè oh Cento iscritti ragazzi Un traguardo fondamentale Io mi ricordo Pensa Quando ho fatto cento iscritti Ho fatto uno speciale di un'ora Su GTA Su FIFA Se hai visto nessuna Però comunque Io ti ho iniziato a seguire dal 6 a 18 Ah ok No pensavo dallo speciale 100 iscritti Che comunque è storia Va bene Dai ragazzi Iscrivetevi Ragazzi il boss vi dice di iscrivervi al canale di Luca Red Perché è easy Forza Ciao Chiara tantissimi Se beccamo presto ti voglio bene Aia Ciao Esmeralda ti mando un bacino gigante E ce ne ho grazie Raga chi non si iscriva al canale non arriva a Natale Iscrivetevi in questo momento Tu sei la Roma Comunque raga L'evento è finito Sto aspettando l'autobus Mi porta una stazione Poi dall'azione vi ho il treno Che mi porta a un'altra stazione E da là mi pio Mi pio la navetta Che mi porta sotto casa Comunque raga Avete sentito quello che hanno detto Sespo Il boss del freestyle Sespo scusate Federico Marconi Il boss del freestyle E sickwolf Iscrivetevi dai Ne mancano tre Fatemelo come regalo Vi prego Comunque raga Per questo è tutto Se non ci sono dei like Iscrivetevi Ativate la campanella E noi ci vediamo come sempre Con un nuovo video Ciao raga Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti